Ecco davanti alle nostre chiese, Natale 25 dicembre, il cuore dei nostri giovani, gronda alcol e droga. Questo è lo spettacolo. Gesù bambino, nostro dolce amore, prendi dimora. Nei loro cuori. Questa è la porta della chiesa. Tutta la via piena di alcol. Genitori, dovete pregare per i vostri figli. E il verbo si è fatto carne e abita in mezzo a noi. Consacriamo al cuore di Gesù, bambino, a tutti i nostri giovani, nostri cari, familiari, amici. Tutti quelli che si raccomandano alle preghiere. Che sia un Natale di pace, di pace e di pace. Caro bambino Gesù, dinanzi a te mi dono e mi consacro, e desidero il tutto cuore farti nascere il mio misero cuore. Caro bambino Gesù, è piccola l'offerta del mio cuore, ma grande è il desiderio di essere tutto tuo, ora nel tempo e nell'eternità. Caro bambino Gesù, ci consacriamo a te. Amen.